Il dottore mi ha detto di scrivere un diario. Dice che bisogna documentare tutti i sintomi di questo cazzo di mal di testa per almeno 3 mesi. Mi ha detto che potrebbe trattarsi di emicrania. Emicrania. Adesso sarei anche malata. Forse è così. O forse no. O saranno questi esami che non finiscono mai. Questo mese poi sarà così stressante. E gli amici certe volte non li sopporto proprio. Sbaglio, ti sei ingrassata? Brutta stronza. Non lo sai cosa sto passando. Feroci i miei pensieri volano, feriti in un ultimo tremante abbraccio. Mese 2. A volte all'improvviso ho voglia di qualcosa di dolce. Di solito dopo mi prendono dei terribili dolori al lato della testa. Non ne posso più. Tu, la bambina, mi sento scoppiare la testa. Ho bisogno di tempo, di spazio. Di spazio, lo capisci? Maschere d'avorio. Basta, mi vado. Perse in ampie tuniche dorate, danzano terribilmente liete in un immenso sereno. Colorati ed argento inanimati in un elegante nero si risolvono. Anche lei. Mese 3. Ora è tutto chiaro. I giorni passano, ma il ricordo di quella stronza di mia madre rimane. E ora so di avere qualcosa che apparteneva a lei, che forse ho sempre rifiutato. Proprio per questo ho deciso di curarmi, perché io non sono come lei. Non lo sarò mai. Piccola e sola. Come quando sei davanti a un computer e scrivi una serie di parole concatenate, una dietro l'altra, senza sapere a cosa ti possano servire e dove ti possano portare. È sicuro, ne soffrivi tu e ne soffro anch'io. Ora lo so. Ma quei pochi ricordi che mi sono rimasti di te sono ormai svaniti nel tempo. Ma non è svanita la tua malattia, che ora è diventata anche mia. Ma non fa di me quello che eri tu. Questo fiume di vita che scorre non riesce a trovare mai pace, uno sguardo fugace, triste e profondo, che mangia parole, i miei gesti, il mio mondo. Non tornerà a casa la strada che presi quel giorno. Forte di un fatto che non dà scelta al libero arbitrio inventato dall'uomo, perderò o troverò nuovi colori in cui credere, in nuovi valori, pensieri, ragioni e religioni diverse in cui ci siamo persi.